è una regola in vantaggio l'azione bella non lo faccio girare, tre lo fanno girare non lo fare già in aria si vede che si ferma, non lo vedi che io non posso portare si vede un compagno e si è andato a fermare si vede un po' che cambiò si vede un po' che ne riva si vede un po' che ne riva Grazie a tutti! Ok, se non vengono i ragazzi vedi voi, vabbè. Un bacio, ciao, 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 ciao. Un bacio, un bacio, un bacio, un bacio, un bacio. Un bacio, un bacio, un bacio, un bacio.